Ciao Ciao papà Ciao amore di papà Insomma tu sei partita, sei andata via e hai dimenticato tutto Dimenticato cosa? Quando eravamo piccole i bambini scomparsi non ricordi niente? Secondo la leggenda la IANARA dal latino IANUA cioè porta quando trova del sale davanti ad una casa dove sta cercando di entrare è costretta a contarne i granelli Così perde tempo e nel frattempo sorge il sole Non sai dove stai andando ti perdi ? ? Cucintai ? LucÂ ? Sì!